Caricate, possono essere utilizzate, c'è per me, un modo c'è, tu ti dirò, come si può, e se e se, vieni con me, dobbiamo insieme così. Ripsiclare, vai così, ripsiclare, ripsiclare, lo che è buono lo teniamo e presto lo riusciremo, ripsiclare, si può, tutti insieme, si può, è una storia curiosa, da sformare ogni cosa. Avanzi di giro, segatura ed erba Dei muschi in mezzo dentro la terra Vetro, metallo, plastica e cartone Sono da pronti alla vostra mancione Cerca per te Un modo c'è Io finirò Come si può Vieni con me Troviamo insieme così Digiclare, vai così Digiclare, sì sì Ciò che vuoi non lo teniamo E il resto lo ricicliamo Digiclare si può Tutti insieme si può E' una storia curiosa Tra sformare E' una storia molto Digiclare si può Tutti insieme si può E' una storia curiosa Tra sformare Ogni cosa